boss mio caro boss boss mio caro boss boss mio caro boss cosa peschi granchi i granchietti è finito con i paguri con i paguri è finito adesso i granchietti si diverte titolo natura morta partita di calcio spiaggia deserta come sempre stefan vai vai gooo che gollazzo che ha fatto gol col saltello fai vedere un'altra volta oi fammi vedere come hai fatto stefan attenzione a panzeroth panzeroth adesso litigano e litigano due secondi fai attacca aspetta che devi uscire vai metti da la vai esci fuori da sta porta scartale alle scartale al gioco di palla rompimento di palle vai è caduto vai sei solo la porta è quella sei solo recupera stefan fuori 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 ruba la palla con fuori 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 fu fuggiano questa è una zona ventilata sempre è ideale per questi sport ma non è ideale per me insieme spacco i maroni un ragazzo vai oh bella vai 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 non fanno fallo senza fare falli senza fare falli mani albitro abbiamo visto tutto mani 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 non ci gioco giocando con le mani bella sta nuova ma rinizia il torneo gol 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 gol